Quinta corsa, premio Pony Club, cavalli di 5 e 6 anni sono in 9 al via. Rimane nel box Zara Jet, dietro la macchina 1 Venus Chetual, Vincenzo Piscuoglio, 3 Zosima, Antonio Greppi, 4 Vesnadaghi, Giorgio Cassani, 5 Zurro ZL, Cesare Ferranti, 6 Volere Volare LL, Francesco Casillo. In seconda fila 7 Z-Jet, Cristian Fracassa, 8 Zapiro La Sol, Adrian Gioni, 9 Zerolandia, Vincenzo D'Alessandro Junior, 10 Vera degli Uivi, Fabrizio Faedi. Stacco della macchina, veloce al largo Zurrellelle, ma di dentro Zosima e ancora più di dentro Venus Chetual, l'errore di Vesnadaghi. Alla fine Venus Chetual riesce a rientrare numero 4 agli avversari, Vesnadaghi squalificato. si getta di galoppo numero Zosima. 3 Zosima squalificato. 200 metri in 14,4. Seconda la corda, alla fine si sistema numero Volere 7 Volare LL. Z-Jet squalificato. Anzi va dritto Volere Volare, seconda la corda è Zapiro La Sol, 400 metri in 29,3. Ma Venus Chetual alla fine decide di lasciare andare Zurro LL, quindi passa al comando l'allievo di Cesare Ferranti. Venus Chetual seconda la corda. Intanto arriviamo al paletto dei 600 metri in 45 appena abbondante, con Zurro LL, Venus Chetual, Volere Volare LL, poi Zapiro La Sol, mentre avanza al largo Zerolandia. Il giro in 59,7, 14,6 qui davanti alle tribune, con sempre in vantaggio il figlio di Majestic Son. Seconda la corda Venus Chetual, davanti a Volere Volare LL, poi Zapiro La Sol, Vera degli Ulivi, chilometro in 1,15 secco. Si è un po' stoppato l'avanzata di Zerolandia, sempre buon ritmo da parte dell'allievo di Cesare Ferranti. Seconda la corda Venus Chetual, retta delle scuderie passata in 14,7, con in vantaggio sempre Zurro LL, Venus Chetual, Zerolandia all'esterno, poi Volere Volare LL, mentre cede Zapiro La Sol. Siamo a 200 metri dalla conclusione, curva in 15,1, retta d'arrivo, si presenta in vantaggio Zurro LL su Venus Chetual, poi Volere Volare, ultimi 50 metri. Vince Zurro LL da battistrada, mentre per il secondo Volere Volare LL probabilmente batte Venus Chetual al quarto. Zerolandia 2,32, 1,14,2 la media al chilometro per il figlio di Majestic Son e Bebè dei Pass della scuderia Ale, il training di Matteo Restelli, la guida di Cesare Ferranti. La quota da favorito in chiusura di 1,60.